Non ti devo stare a fare... Awee, awee, oh boy. Ma awee, awee è quello che dice in Moana. Awee, awee. Quello? No! Come no? Però non ci pensavo. Awee, awee. Io odio Moana. È un bel film. Era mediocre. Meglio di Frozen, sicuramente. Meglio di quello che è uscito finora negli anni della Disney. Cazzo, c'è Dwayne Johnson che fa awee, awee. Io odio Dwayne Johnson, però non è un selling point. Se era... Se era Terry Crews, magari. Awee! Awee! Con i 6 giocatori, colora bico mio. Ass須 d'entroio!